Mi chiamo Antoni Gairo, sono a schiavo il suo mille novecento orbarantaduoso, in una vita in giardina, dove gommo vive in pezzi pantarnas. Solo Dio mi osservavo, quando il mese di agosto del 1960 sono morto tutti, tutti pinnacoli, la gente della mia vita e il suo mattissimo momento, che non era neanche il tempo di frastimare a chi l'ha fatto chiedendo, però troppo tempo si ha permenticato, ma come, come chissà e hanno esa memoria sestorrada aperrere. Voscherio lassare in erilità esosamente ormeos, prima che torren esi scurigori da eubes unbenios. Voscherio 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 Grazie a tutti.